Scopri un angolo di paradiso. Non è Cuba, non è Miami, è Punta Marana. Ristorante, pizzeria e piano bar, dove Alfredo ti aspetta con i suoi cocktails. Punta Marana, è all'aperto la tua estate in Sardegna col profumo della natura e tutto il comfort della nostra immensa veranda. O forse preferisci un tuffo in piscina prima di cena. Ma la notte, follie cubane al Punta Marana. Punta Marana, ristorante, pizzeria, piano bar, Golfo di Marinella. Un canto alegre.